E sono le 18 in questo istante, quindi sono passate le 2 ore, le prime 2 ore di questa 4x4. Vediamo che molta gente sta affollando la zona del cambio perché chi è ligio alle varie frazioni, abbiamo Cambia detto che dopo un'ora. ogni ora cambia lo staffettista e quindi adesso chi arriverà lascerà il posto al suo compagno di squadra. Pochi minuti fa abbiamo elencato tutte le squadre. Sta arrivando la classifica provvisoria. La classifica provvisoria conferma quello che stava succedendo nelle prime 3 mezz'ore, e cioè che la Vittoria Atletica, anzi no, ho detto una cosa imprecisa. Intanto perché... daci la classifica, dopo facciamo le analisi, Vabbè, prima, vabbè. dopo. Allora, col Petorale 83, Vittoria Atletica 1, ha compiuto 28 giri, gli stessi ma in un tempo leggermente inferiore al Petorale 84, Vittoria Atletica 2. Al terzo posto Cimavilla Running Team 1 con 27 giri, quindi un giro di meno, e con 26 giri ci sono Kral, Banca Prealpi, San Biagio e 6 come noi. Poi a 25 ci sono 6 squadre e sono Mediterranea, i ragazzi del Muretto, la Porta Onlus Armede 2, Proloco Revine Lago, quelli che sognano le Maldive e quelli del trail. Allora adesso che ti ho detto la classifica, Federico, ti faccio anche l'analisi. E cioè... Con la prima mezz'ora, la seconda mezz'ora, il terzo quarto d'ora. Solo rispetto alla terza mezz'ora, la squadra col Petorale 83 Vittoria Atletica 1, che era partita settima dopo la prima mezz'ora, seconda dopo la prima ora e mezza, è passata in testa, e Vittoria Atletica 2, che aveva condotto per la prima ora e mezza, è passata al secondo posto. Cimavilla Running Team è inchiodato al terzo posto, anche se per la verità nella prima mezz'ora era stata seconda, poi è stata al terzo posto. Comunque 28 giri, la media di 7 giri all'ora, che è regolarissima, ogni mezz'ora 7 giri. Anzi, quasi quasi leggo un po' di classifica, cosa dici? Prego. Allora, classifica provvisoria dopo le prime 2 ore, quindi dopo metà gara. Al primo posto col Petorale 83 Vittoria Atletica 1, al secondo posto col Petorale 84 Vittoria Atletica 2, al terzo posto Petorale 52 Cimavilla Running Team 1, al quarto posto Kral, Banca Prealpi, San Biagio, Petorale 39, al quinto posto Petorale 41, 6 come noi, al sesto posto Petorale 96, Mediterranea, settimo posto Petorale 45, i ragazzi del Muretto, ottavo posto Petorale 61, la Porta Onlus Armede 2, nono posto Petorale 4, Pro Loco Revine Lago, Petorale numero 10, Petorale numero 15, al decimo posto quelli che sognano le Maldive, posizione numero 11 Petorale 57, quelli del trail, posizione 12, dodicesimi col Petorale 48 Run and Fun, al posto numero 13 Petorale 49 i Corrimano, Petorale 95 14° posto 50 Special, Petorale 46 15° posto Corsa Piucena, Petorale 85 Spritz Time al 16° posto, al 17° posto Petorale 25 Fab Cube, Petorale 104 Campeggio Papà al 18° posto, al 19° posto Panama, Petorale 103, e al 20° posto Multinational Semi Group, Petorale 40. Per la cronaca il 21° sono le Zivite.
Bene, hai dato la lista della spesa? Un pezzo. Dopo è finito il fiato. Bene. Intanto continuano ad arrivarvi le immagini in diretta da Serravalle. Come al solito nei due riquadri, nel riquadro più piccolo a destra del teleschermo, come potete vedere, abbiamo lo scorcio di Piazza Flaminio, uno dei passaggi, anzi un doppio passaggio possiamo dire, in Piazza Flaminio per quanto riguarda gli atleti, mentre nella parte sinistra vedete l'approssimarsi della zona del cambio qui in Piazza Minucci. Ecco, e questa qui vedete proprio oltre al nostro indicatore che vi dà l'ora esatta, vedete proprio in un quasi perfetta sincronia con l'orologio ufficiale, il timer ufficiale che ci serve per capire bene come sta andando questa corsa. Alessandro. Mi ero distratto guardando i passaggi, vedo ritmi completamente diversi tra gli atleti. Ma questi sono quelli freschi appena non so, perché qualcuno partiti. aveva l'occhio un po' fuori dalle orbite. Comunque dipende, perché ci sono quelli, come dicevi tu, che si sono attenuti al regolamento che era suggerito, e cioè di fare in cambio ogni ora, quindi sono partiti da poco, ma c'è chi invece segue un ritmo diverso, magari sta correndo da più tempo, e questo spiega la diversità di passo tra gli atleti. Allora intanto io coglierei l'occasione per salutare anche chi ci sta, mentre abbassiamo un po' questo sottofondo musicale che ogni tanto ci facciamo prendere un po' dall'atmosfera. Ne approfitterei per salutare anche i nostri spettatori che ci stanno seguendo nel live di Facebook, in particolare Giacomo e Teresa, che ci fanno i complimenti, ci salutano, e quindi insomma abbiamo la possibilità, come al solito, di oltrepassare i confini, di varcare i confini vittoriesi e appunto di arrivare un po' in tutto il mondo, grazie anche alla diretta Facebook. Intanto vedo che comunque adesso non so bene l'ora di partenza del Pasta Party, perché vedo che la piazza qui dietro si sta affollando. Poi chiederemo tra un po', magari chiameremo qui qualche rappresentante degli organizzatori della scuola di maratona, li abbiamo già sentiti all'inizio un po' di corsa e anche a più riprese, ma cercheremo di raccontarvi appunto questa bella giornata in cui la solidarietà è la vera protagonista, insieme comunque alla buona attività fisica che stanno facendo un po' tutti i partecipanti a questa edizione di 4 atleti per 4 ore in questo 14 settembre 2019. L'abbiamo detto anche in apertura di questo nostro collegamento, di questa nostra cronaca. La staffetta gli anni scorsi si svolgeva in centro città, adesso in quest'anno 2019 le vie, le viuzze, anche gli scorci di Serravalle sono i protagonisti in questa edizione, una manifestazione organizzata appunto da Scuola di Maratona di Vittorio Veneto. Un grazie va anche a tutti i volontari che avete visto sono sparsi lungo il percorso e stanno lavorando sin da questa mattina e anche ovviamente nei giorni precedenti per la buona riuscita di questa iniziativa, che andrà avanti fino alle ore 20, e quindi anche il nostro collegamento andrà avanti fino alle 20 e qualche minuto di questa sera.
Anche perché farà buio, a un certo punto ho il sospetto. Chissà che non venga anche freddo, oltre che Esatto, buio. esatto. Intanto intravedo il presidente della scuola di maratona che non so se ha corso davvero un'ora. Adesso fa finta di non sentirci. Sì, secondo me sì. Nel frattempo anche la specie di bar all'aperto che c'è in piazza si sta popolando. Sì, infatti stavo dicendo anche prima, non so a che ora inizi il pasta party, penso Ma più tardi. il birra party, Ma il penso birra che sia party è già cominciato per ristorare i partecipanti. Dopodiché la nostra cameraman di fiducia, credo, che non vedo più qui, credo che sia andata a fare... È al bar. No, al birra party. No, è qui dietro che sta parlando. No, speravo che fosse andata a fare delle immagini spettacolari che qualcuno ci avrebbe proposto più tardi, invece no. Niente, non ti ascolta di nemmeno. Otello ce n'è uno. Di Otello ce n'è uno. Tra l'altro ricordiamo che più tardi ci sarà un momento anche ufficiale in compagnia del, non so se del sindaco o del vice sindaco, insomma, e con i rappresentanti dell'associazione La Porta Onlus di Casa Mater Dei e anche del centro antiviolenza. Tra l'altro mi pare che non abbiamo ancora intervistato un rappresentante del centro antiviolenza di Vittorio Veneto, quindi se fossero qui in piazza e ci stessero sentendo in questo istante, magari se ci raggiungono, così facciamo due parole. Ne abbiamo parlato ampiamente, lo ricordavo in occasione della Maratonina della Vittoria a marzo di quest'anno, ma è bene sempre parlarne appunto di questa realtà che è presente a Vittorio Veneto. Tutti vorremmo che non ce ne fosse bisogno, però insomma è bene parlarne, e anche il centro antiviolenza di Vittorio Veneto è uno dei destinatari del ricavato di questa staffetta di solidarietà. Tanto vedo arrivare, se non sbaglio, l'abbiamo beccato, Abbiamo beccato, allora tra poco andremo a intervistarlo. Aspettiamo un attimo che arrivi. Prima era in veste ufficiale, adesso è in veste da atleta. Tra un po' corri. Allora abbiamo qui il portacolori della squadra del vice, giustamente la sua squadra, il vice sindaco Gianluca Posocco. Allora Gianluca, un commento intanto alla manifestazione, dopo parliamo di sport. Beh, mi sembra una bellissima, una grande manifestazione.
tantissima bella gente, tante belle persone che si stanno divertendo lungo il percorso. Ho visto che anche lungo il percorso ci sono tanti cittadini che applaudono e fanno il tifo, quindi una bellissima cornice, siamo molto soddisfatti. Una bella dimostrazione da parte dello sport che fa solidarietà, l'abbiamo detto, ma ricordiamolo perché tutti voi che partecipate avete devoluto la somma di iscrizione a opere di solidarietà e questo è bellissimo. Sì, è stupendo, sport e solidarietà, queste manifestazioni che proprio vedi la gente che corre con lo scopo di aiutare chi è meno fortunato di noi, quindi può far solo tanto piacere che ci siano queste manifestazioni. Ascolta Gianluca, venendo allo sport, tu sei un atleta della scuola di maratona, adesso c'hai un impegno in più da maggio di quest'anno, riesci ancora a allenarti a fare qualche garetta o no? Poco, ti dirò, molto meno, però insomma si cerca nei momenti liberi di fare dello sport, che sport è anche salute, quindi si cerca un attimo di rimanere in forma, perché sia nel fisico sia nello spirito, perché fa molto bene anche alla testa, e ci vuole, sì. Libera sicuramente la testa. Ascolta, oggi quanti giri hai in mente di fare? Non lo so, correrò 40 minuti, 45 minuti, spero più di 2, dai. No, beh, allora la domanda era sbagliata, comunque l'obiettivo era 40-45 minuti, non male. No, allora vuol dire che ti alleni, dai. Vediamo. No, in questi giorni ti sei un po' allenato. Sì, certo. Bene, grazie a Gianluca, ci sentiamo dopo e buona preparazione della corsa che ti stai apprestando a fare. Ricordiamo che Gianluca Posocco, vice sindaco, ha dato anche il via con fascia e a proposito Gianluca, la fascia non ce l'hai però, corri senza fascia, va bene dai, ti perdoniamo. Vuoi che ti intervisto Otello? No, volentieri, sono qua. Ecco, intanto, prima ho salutato chi ci sta seguendo su Facebook, anche Manuela, se non sbaglio, c'è scritto, anch'io ci sono che vi sto guardando, e quindi ci saluta e fa i complimenti non tanto a noi quanto agli atleti che stanno correndo in questo sabato pomeriggio qui a Serravalle. Abbiamo appena sentito il vice sindaco Gianluca Posocco. Tra poco, comunque avete visto che appunto la nostra regia sta alternando le immagini che vi arrivano qui da Piazza Minucci, dove abbiamo il nostro quartier generale, la nostra regia in questo momento, e abbiamo anche una telecamera in una sede staccata da qui, cioè in Piazza Flaminio. Tra poco cercheremo di catturare anche qualche immagine particolare anche da quella postazione lì, che è una postazione senza dubbio suggestiva. Vedete stagliarsi sullo sfondo la torre del Museo del Cenedese e sotto, nella parte sotto del teleschermo, vedete le transenne e gli atleti che stanno correndo prima di imboccare il piccolo tunnel che c'è lungo il fiume Meschio. Mentre ora siamo tornati sempre qui in piazza Minucci, ultimi metri di via Martiri prima della boa, del giro di boa. Hai visto che Deborah Denardi ti ha salutato mentre passava? Ho visto. Quindi sta correndo, aveva promesso e sta correndo. Sì. Potremmo portarle noi una Deborah, torta. quanti giri fai però? 30? 40? Boom. Però. Tanto sono le 18:18 in questo istante. Ricordiamo che andremo avanti fino alle ore 20 in questo sabato pomeriggio di metà settembre.
Sì, sì, ci ha raggiunti in postazione Patrizia De Re, presidente di Trevisando. Allora, un movimento per i pochi che non lo conoscono, che si occupa di non competitive, ne avete davvero tante. Quante saranno le manifestazioni che patrocinate? Beh, buonasera a tutti intanto e complimenti per questa bellissima iniziativa. È la prima volta che vengo qua e sono davvero orgogliosa di questo gruppo che è Scuola di Maratona, che ho visto nascere oltre 10 anni fa e che ha fatto dei passi da gigante davvero, sotto tutti i punti di vista. È un gruppo bello, numeroso, professionale, attento al sociale, e quindi come presidente di questa associazione non posso essere che felice che Scuola di Maratona ne faccia parte, e davvero davvero tanti complimenti. Complimentissimi per questa iniziativa in particolare, perché il devoluto va in beneficenza, quindi questo fa di per sé un grande onore a questa associazione, e soprattutto in questa bellissima cornice, in questa bellissima cittadina, in questo bellissimo posto, davvero tanti complimenti. Grazie Patrizia, dicevo, quante manifestazioni patrocinate come Trevisando circa? Allora, noi siamo un'associazione che raggruppa circa 32 gruppi podistici di diverso tipo, quindi proloco, gruppi sportivi o anche semplici altre associazioni, e praticamente organizziamo 36 manifestazioni in un anno, quindi non dico una ogni domenica, ma quasi. Siamo un bel gruppo di appassionati, e con appunto anche la missione di promuovere il territorio, il nostro bellissimo territorio che non ha niente da invidiare ad altri in giro per il mondo. Quindi nel nostro piccolo promuoviamo l'attività sportiva, che è importantissima per le persone di qualsiasi età, quindi promuoviamo il benessere, promuoviamo l'incontro tra le persone, la socializzazione e appunto il nostro bellissimo territorio. Grazie. Ultima cosa, l'anno scorso vi abbiamo visti collaborare alla Scuola di Maratona per la mezza maratona, la maratonina. Adesso c'è il 15 marzo 2020 l'ennesima edizione, ci saranno anche le non competitive, ci sarete anche voi. Beh, sicuramente, quindi appuntamento al prossimo anno. E ci vedremo anche con Trevisando. E ci vedremo anche con Trevisando, anzi sì, ormai penso che muoviamo ogni anno circa 50.000 presenze nelle nostre manifestazioni, quindi siamo uno dei gruppi più conosciuti nella provincia di Treviso. Ecco. Senza dubbio, grazie Patrizia, complimenti a voi di Trevisando, buona corsa se non l'ha ancora fatta, e intanto stiamo viaggiando verso le 2 ore e mezza, tra qualche minuto mi arriverà l'aggiornamento delle classifiche. Tu intanto hai mangiato, hai bevuto, cos'è che hai fatto? No, noi mentre... Hai guardato la TV? Mentre tu stavi intervistando, stiamo cercando di offrire ai nostri telespettatori, a chi ci sta guardando da casa, degli scorci un po' diversi che ci arrivano grazie al nostro collegamento da Piazza Flaminio. Quindi prima abbiamo visto la torre civica del Museo del Cenedese, adesso abbiamo visto questa apertura in tutta Piazza Flaminio nella sua interezza, e ovviamente ora stiamo alternando le nostre immagini con le immagini qui dalla zona cambio. Ecco, stiamo cercando di raccontarvi questa giornata facendo parlare appunto i protagonisti, sia gli atleti e i partecipanti comuni, che speriamo di riuscire ad agguantare tra un po', sia anche i rappresentanti delle associazioni, delle realtà che hanno deciso di sostenere questa manifestazione. Prima abbiamo citato anche tante aziende, tante ditte che hanno dato il loro apporto, il loro contributo. Abbiamo citato tutte le ditte che hanno sostenuto l'acquisto dei pettorali, ma ci sono anche quelli bravi definirebbero i main sponsor della manifestazione, che io vi cito adesso, che non siamo noi quelli bravi. No. Infatti. Allora un grazie a Tecnosistemi Group, Dersut Caffè, Banca Prealpi San Biagio, Eliografia Lezier, Raviolo d'Oro, Diber Distribuzione Bevande, Mio Run, Elettra,
E poi abbiamo anche la collaborazione di Confartigianato Vittorio Veneto e di Ascom Vittorio Veneto, tutti uniti per la solidarietà. Intanto continuano a marciare i nostri atleti, adesso vedo un ritmo abbastanza costante. Adesso vediamo due atleti, Massimo Baldassar si guarda anche in giro intanto che corre, i professionisti, si vede che è allenato. E nel frattempo ripassa anche il presidente di Ascom, Michele Paludetti, che aveva promesso che avrebbe fatto ancora un po' di... Potremmo di intervistare gara. in corsa se vuoi, Alessandro. Sì, beh, Non so. vai tu. No, sì, vale, io sono proprio... Anche con un buon passo. Anche Alessandro Nardo potremmo intervistarlo in corsa dopo, il prossimo Comunque, giro. guarda il presidente, che adesso vediamo... Attento presidente che abbiamo una telecamera anche dopo l'angolo. Esatto, che non vediamo rallenti se... il passo. La telecamera dopo l'angolo, però in questo momento, tra poco... Ecco qua Massimiliano che dà il cambio a un suo compagno, Vittorio Atletica, che ha scalzato i colleghi in testa alla classifica. Fatto i conti senza l'oste. Dopo la seconda ora, tra un po' avremo l'aggiornamento della classifica parziale, tra 3 minuti circa. Ovviamente abbiamo osato troppo con la telecamera da su. Secondo me è stato il presidente dell'Ascom che ha tagliato i cavi. Si è visto inquadrato, ha battuto la telecamera. Ha tagliato i cavi e quindi vabbè, cercheremo di recuperarla. Questo atleta fa cenno che si può continuare, farà un altro giro almeno. Pettorale Tanto 89, ci approssimiamo 41. alle 18:30. Ecco gli amici di Diego, un applauso ci sta, chi mi sente. Bravi ragazzi, complimenti e grazie per quello che fate. Complimenti, bravi ragazzi. Ecco ancora gli amici di Diego, ancora gli applausi, non vi sento. Perché sono tutti bravi, ma loro sono più bravi. Ecco il portacolori dell'Eno Piave che si appresta a fare un altro giro. Ecco, adesso che sono venuto qui per citare le squadre non passa più nessuno, Federico. Ovviamente. Vabbè, aspettiamo. E tra l'altro devono aver fatto un bel lavoro di boicottaggio su in piazza, perché è proprio morto tutto. Ecco col pettorale numero 60, il portacolori della Porta Onlus Armede 1 che si ferma, dà il cambio al collega che parte. Pettorale 42, Perucche SRL 96, Mediterranea, ed ecco di gran passo un amici di Diego 2, complimenti per il passo. Pettorale 90, Meneghel Team, Pettorale 91, la squadra del vice, eccolo qua. Attenzione, qui ci sono anche invasioni di campo. Invasione di campo, complimenti anche per la prontezza per non averlo abbattuto. Pettorale 46, corsa più cena, intanto corriamo, poi andiamo a cena, speriamo almeno. I papatleti sono passati col pettorale 35, poi il pettorale 53. Cimavilla Running Team, inconfondibile con la maglia nera. 64 e 65 appaiati, Badass Girl più 1 e Cevap, no, DB Aran e Badass Girl più 1. Ho visto i Cevap, sì, non ho più capito. Allora, Qui Cevap ci hanno portato anche la griglia o... non so, ma forse arriva dopo quella, intanto passano loro, si cuociono per bene e poi arriva la griglia. Tanto la nostra regia ci sta proponendo un'immagine anche del Duomo di Serravalle in questo momento. Eccoci qua, velocissimo, destra e sinistra Piave, MI33, vediamo se c'è il sorpasso alla boa. Vedete le traiettorie proprio diverse, stretto alla boa, sembra il Palio di Siena, con tutti questi colori, stretti sulle curve, cavalli scossi, ne vediamo di tutti i colori. 54 Cimavilla Running Team, un premio per la maglia più riconoscibile assieme a quella del Mercurios, e qua ne vediamo che passano, sono distribuiti in diverse squadre. La scuola di maratona
Ce ne sono tanti atleti, ci mancherebbe altro, però sono suddivisi in varie formazioni. Ecco qua un esponente dei Cavai, chissà se si ferma, no, continua, o si ferma, continua. E queste invece sono le Fede e i Madurin, cosa saranno? Scusa. Non so cosa sono, ammetto. No, scusa, ma... Vabbè, dopo ci diranno cosa sono i Madurin. Tanto è passata Deborah Denardi, continua a girare, ha detto che farà 40 giri. Anatre? Anatre? Forse mi dicono dalla Vabbè. regia. La regia Dalla dice... regia nel vero senso della parola mi dice. Bene. Ah, Pettorale, anzi, cosciale 24, i bodyguards delle mamme 3. Pettorale 72, l'importante è arrivare qua, Mater Dei 4. Pettorale 14, 4 più 1, anche questo sarebbe da spiegare. Pettorale 94, sorridente, che bello vedere la gente che sorride mentre fa fatica. Tu sorridi quando fai fatica, Federico? Se mi ascolti. yes, Sorridi mentre fai fatica. sorrido per... Boh. Qui c'è uno scatto del 41, 6 come noi, ma loro sono in lotta per il podio, quindi capisco. Ecco Ivan Cudin, per lui potrebbe fare la bendata, una cosa del genere. Pettorale 50, chi sarà il pettorale 50? I turbolenti, Nome simpatico sicuramente. Ivan Codin sorride per definizione mentre corre. Pettorale 68, i Naonistri, grande. Pettorale numero 13, i Velenosi della scuola di maratona. Il pettorale 93. Fab 4, 79 da Vittorio Sanfior. Ecco Berto Moret, grande Berto. Quanto corri? Un'ora? Bravo Berto. Passato dal calcio alla corsa. E questa è la classifica dopo 2 ore e mezza. Allora si conferma in testa Vittoria Atletica 1 col pettorale 83. E addirittura ha compiuto un giro più della Vittoria Atletica 2, ha aumentato il ritmo come si dice, perché della media dei 7 giri al minuto ne ha fatti, 7 giri alla mezz'ora, al minuto sarebbe un po' troppo. Ah, oh, 7 giri al minuto. Non male. 7 giri alla mezz'ora invece ne hanno fatti 36, quindi hanno aumentato il ritmo, nonostante siano in 3 e conducano praticamente, abbiano condotto non in testa ma insomma nelle prime posizioni dall'inizio, hanno compiuto 36 giri. Al secondo posto Vittoria Atletica 2 come un martello a 7 giri alla mezz'ora, sono a 35, a 34 giri Cimaviglia Running Team 1 sempre al terzo posto e si sono ormai fermati lì e sono l'unica squadra con 34 giri. Con 33 giri ce ne sono 2, 6 come noi e Kral Banca Prealpi San Biagio. Ecco qua un cambio, no, sì, ecco ho notato, a dire il vero, che la Banca Prealpi fa spesso i cambi e vuol dire che è una strategia che paga perché piano piano stanno risalendo. Distribuisce la fatica sulle 4 ore. Sono esperti con i conti, meno male, sono bancari e hanno risalito la classifica, sono arrivati ormai al 5° posto, ma a pari merito col 4° come numero di giri, quindi con un po' di sforzo si va sul podio, Banca Prealpi. Al 6° posto e fino all'11° ci sono squadre con 32 giri, Mediterranea, i ragazzi del muretto, quelli del trail, quelli che sognano le Maldive, siamo sempre qua Federico, poi ti faccio iscrivere ad honorem. A quelli delle Maldive? Certo. Proloco Rovine Lago e la Porta Onlus Armed 2, questi sono a 32 giri, poi 31, 30 e via via tutti gli altri. Ribadiamo, allora i primi 3 sono ancora i Vittoria Atletica 1 e 2 e Cimaviglia Running Team 1, però i giri sono cambiati, sono 36, 35 e 34 rispettivamente, quindi la classifica si sta sgranando e Vittoria Atletica ha alzato il ritmo perché da 7 giri alla mezz'ora è passata a 8. Ecco, mentre tu stavi amabilmente disquisendo amabilmente? Vabbè, grazie. Noi siamo riusciti a recuperare l'immagine di Piazza Flaminio che è un po' iconica perché ci ricorda che siamo a Serravalle. Perché invece Piazza Minucci no, sembra di essere dove? Sì, ma Piazza Minucci siamo puntati sugli atleti, quindi si fa fatica a distinguere, no? Mentre
Sai che non vedo più il presidente dell'Ascom? Eh? Non vedo più il presidente dell'Ascom, l'abbiamo salutato in andata e non l'abbiamo visto tornare. Bah, forse mi sono distratto. Tanto sono le 18:36 e ridendo e scherzando siamo già a 2 ore e 36. Siamo già a 2 ore e 36, abbiamo ampiamente scavallato e ci avviciniamo alla Ecco qua quelli che sognano le Maldive. terza ora. Guarda, se vuoi correre dietro, il pettorale numero 15, quelli che sognano le Maldive, scuola di maratona. Siamo al 9° posto, complimenti. Si è fermata l'atleta? Sì, no, no, continua, brava, brava. Quanti giri ancora? Ancora uno solo? Va bene, dai. Dai tutto allora in quest'ultimo giro. Ecco gli amici di Diego, grandissimi. Io vorrei che l'applauso fosse spontaneo ogni volta che li vedete, perché davvero meritano l'impossibile. Bravi e basta. E grazie. Ecco Valentina Bernasconi, anche lei tornata alle gare dopo il secondo bambino. Deborah Denardi, ancora 29 giri da fare, ci ha promesso. Allora cominciamo a ripercorrere qui. Pettorali 17 mamme di corsa, pettorali 19 mamme di corsa, ma quante sono? Queste Tante, mamme tante, di corsa. Ho sentito. Ecco qua anche un bodyguard delle mamme, però vanno più forti le mamme, quindi se il bodyguard va più piano. Alessandro, vieni qua da me, secondo me. Non vedo i numeri se vengo là. Ma secondo me Sì. così parli e noi li inquadriamo. Ah, capisci? Forse adesso capisco. più o meno dovresti vederli anche da qua. Va bene, proviamo. Così vediamo quanto ritardo c'è nell'immagine. No. Non infieriamo che già oggi. Porco camera che Lassù. vedo. Sì, dai. No, questo c'è il pettorale che pensa. Giudici squalifichiamo. 55. Pettorale 55. Bisogna girare pagina. 55 quelli del mattino. Cimavilla Running Team. Questa è una mamma che corre. Pettorale 29. I forti del giovedì. Eccoli qua. Questo è un Mercurius senza numero. Squalifichiamo. No, dai, scherzo. No. Scherzo. Run and Smile 37. Ecco Berto, mio amico Berto Moret. Però Berto vai però, ma sta attento con gli occhiali al sole che è buio ormai. Grande Berto. Pettorale 78, staffettiste per caso. Buon passo comunque. Berto continua. Ecco la banca Prealpi, vediamo se cambia. Cambia, io te l'ho detto Federico, loro hanno la tattica. Stai svelando la strategia. Loro cambiano ogni giro, bravi. Banca Prealpi ha trovato la strategia per non esaurire le forze. Ecco, l'anno prossimo, Alessandro, Pettorale 19, mamme di corsa, viva le mamme di corsa. l'anno prossimo potremo fare una squadra della Tenda TV, però facciamo correre altri, cioè non è che corriamo noi. Sì, in moto. Ecco. In moto Così. ci sono. Pettorale 35, Papatleti. E questo pettorale 100 e non l'ho visto. 100, non l'ho visto. 110? 110 non esiste. Eccoci qua, pettorale 50, i turbolenti. Ecco qua un bel gruppetto. Pettorale numero 9, i cavalli continuano, i cavalli si fermano. Me l'ha già detto prima, è vero, sì. Ho sbagliato la domanda. Ecco qua Cimavilla Running Team, non si possono confondere con la loro bellissima muta nera e verde fluo. Pettorale 12, destra, sinistra, Piave. Questo signore va come un caccia perché l'ho visto un mucchio di volte passare. Complimenti. Eccoci qua, questo è un Proloco Revine Lago che chiede il cambio. C'è il cambio della Proloco Revine? C'è, non c'è, non c'è. Eccoci. Pettorale 58, passa anche il Blue Form Runners. Pettorale 84. Vittoria Atletica.
Il pettorale 84 erano quelli che sono secondi in questo momento e quindi sono dei protagonisti. 54-1, c'è la Freccia Rossa e i Cimavilla Running Team 3. Un atleta senza pettorale, speriamo che ce l'abbia, se no. Pettorale 98, la fatica si fa sentire, acido galattico, beh, è giusto, però continua, grande, grande, acido galattico continua, grande. Pettorale numero 30, EMAI 33, scuola di maratona. Continua, continua. Ecco, chiede il cambio come promesso, quelli che sognano le Maldive. Aveva annunciato il cambio c'è. Complimenti. Cosa c'è? Abbiamo visto l'ex sindaco Roberto Tonon sotto mentite spoglie, non tanto mentite, correre. Adesso non lo vediamo più. Non so se abbia già chiesto il cambio. Dopo vedremo. Non l'ho visto. Sì, allora, sì. pettorale 31, i senatori 1, scuola di maratona. Pettorale 22, i bodyguards delle mamme. Alessandro, ti insegna una cosa. Dimmi. Se tu ti sei perso qualcosa in questo monitor la vedi un po' dopo. Va bene. Così. Ma io dimmi quello che devo guardare. Allora. Aspetta che Facciamo adesso prima. distrai anche il distraggo anche cameraman. il regista. Faccio un bel... Ecco i ragazzi di Diego, gli amici di Diego. Pettorale 33, Autofficina Ghirardo 1. Era proprio lui. Tanta roba. Fai te? Allora, vediamo, vediamo. Potremmo sadicamente intervistare Roberto Tonon col fiatone, ma non lo facciamo, aspettiamo qualche minuto. Abbiamo pietà. Arrivano i Dindiot, numero 11, Dindiot lo so. I Madurin, sai cosa sono? Anatre. La regia aveva detto giusto. Qualcuno dice anche il Masurin. Masurin anche, attenzione. Ecco le mamme di corsa. Deborah ancora 26 giri. 10 ancora? Ah, ne hai fatti 10? Non ho capito se ne hai fatti o se ne devi fare 10. Vediamo se lo capisco adesso. Li hai fatti o li devi fare? Li hai fatti? Brava. Le mamme di corsa con il loro verdino stanno colorando il centro storico di Serravalle. Brave. Pettorale 38, Posocon for Run. Ecco gli amici di Diego. Eccoli. Accogliamoli col meritato applauso. Eccoli qua. Nel frattempo arrivano anche i papatleti, anche loro marciano però perché li vedo spesso, vediamo se chiedono il cambio. Ma aspetta, un po' che vedo chi è questo che è partito, perché i papatleti mi sembra che vadano via veloci. Sì, cambiano passo. Questo non vedo bene. Il pettorale numero 4, Proloco Revine Lago con la maglia del Lago Film Fest, non si può sbagliare. Pettorale 78, staffettiste per caso anche loro viaggiano abbastanza frequentemente, vuol dire che corrono. Pettorale 103 i Panama, pettorale 46 corsa più cena, allora qui la corsa e poi la cena. E poi la cena, ecco Ivan Cudin, più corre più sorride. Vediamo essere allenati invece che essere zoppi. Questa è la differenza. Pettorale 25, Fab Cube. Pettorale 104, il campeggio di papà, bello anche questo nome. Ecco un altro giro delle mamme di corsa, troppo fisico, non si fermano. Pettorale 58, chi sarà il Blue Form Runners? Bravi anche loro. Pettorale 90, 87?
87 insieme per Mater Dei 2, pettorale 59, eccolo qua. Scicla Vittorio Veneto, vai Luca. Aumenta il ritmo però, se no... Ma come vuoi? Fai te? Faccio io? Sì, io prendo fiato. No, ma intanto continua a chiacchierare. Aspetta. Continua a chiacchierare. Non che tu stia dicendo delle fesserie. Sì. No, bene. Ci mancherebbe altro. Genitori in Aspetta festa, che pettorale 107, no? Sì? No? Eccole qua, le mamme di corsa 20 e 21, 5 e 6. Grandi. Bene. Dietro di loro pettorale 95. Eccoci 50 qua. special, vai. Abbiamo preso la linea intanto dalla nostra postazione, sempre qui in Piazza Minucci. Abbiamo qui Roberto Tonon, ex sindaco di Vittorio Veneto, ora che fa parte della minoranza. Allora possiamo dire che una caratteristica di questa staffetta di solidarietà 4x4 è stata che in tutte le edizioni ha corso sia la minoranza che la maggioranza, quindi uniti per la solidarietà. Dopo le ultime elezioni si sono invertiti un po' i ruoli, però ci siete ancora tutti. Prima abbiamo sentito il vice sindaco Posocco, ora sentiamo Roberto Tonon che ha preso fiato. Allora, com'è andata questa staffetta di solidarietà? Sta andando benissimo perché il pubblico è numeroso, gli atleti anche, e quando si partecipa, si corre, si vive insieme un momento di solidarietà, credo sia davvero una vittoria comune di tutta la città, fra l'altro per tre istituti e enti che da tanti anni fanno il bene per i nostri cittadini e non solo. Ecco, i suoi compagni di squadra chi sono e soprattutto lei quanto correrà in questo pomeriggio? Perché qua un giro, vabbè, ma poi? E poi faremo un altro giro sicuramente, forse anche più di uno. I compagni di squadra sono quelli dell'Ariete, ma loro sono dei veri atleti. Invece non solo, costituisce quel duo che è dato dalla collega consigliera Barbara Denardi e dal sottoscritto. Contiamo ovviamente sulla presenza di tutti, ma sulle capacità atletiche dei nostri amici dell'Ariete. Ecco, quindi c'è l'aiutino, diciamo così. Per la cronaca, non grazie all'ex sindaco, ma grazie Sì. all'Ariete, sono al 30° posto in classifica. Quanto? 30°. 30° posto, beh insomma su 106 non Dopo male. se vuoi scorporiamo, ma se volete scorporiamo i tempi dopo. Probabilmente se non avessi corso io saremmo al terzo posto. Ah, vabbè. Ecco. Comunque, come dicevamo Viva prima, l'onestà. l'importante, fondamentale è il messaggio di solidarietà e unità anche che si dà in questo caso. Quindi appunto i ruoli rispetto all'anno scorso sono invertiti, ma l'importante è partecipare, come stanno facendo tutti i partecipanti di queste 106 squadre che si stanno sfidando senza la sfida così agonistica in questo bel sabato pomeriggio qui a Serravalle. Sono centinaia di persone che danno il loro contributo e soprattutto il loro cuore per questo tipo di iniziative. Grazie ovviamente soprattutto, oltre a chi come voi trasmette questa trasmissione nella nostra Alberto. città, anche e soprattutto a chi si è dato da fare anche quest'anno per organizzarla. Certamente. Grazie a Roberto Tonon, continuiamo con la cronaca. Nel frattempo è passato il vicepresidente dell'Ascom in corsa, vuol dire che il presidente non si è perso, ma quantomeno gli ha dato il testimone. Ok, perfetto. Ok, bene, quindi rassicuriamo i familiari che è ancora tra noi. Allora, pettorale numero 16, mamme di corsa 1, anche se questa evidentemente non è una mamma. Intanto arriva Deborah Denardi, siamo a 11 giri, ormai ti tengo anche il conto. Pettorale numero 6, se non ho visto male, Le Fede. Continuano i portacolori del Mercurius, pettorale 43, termoidraulica di Cattelan, pettorale 105, devo girare la pagina. I Camel o Camel, chi lo sa? Camel, chi lo sa? Pettorale 46, corsa più cena, anche loro viaggiano perché li abbiamo già citati più volte, vuol dire che stanno viaggiando a buon ritmo. Nel frattempo siamo a 18:51, vuol dire che tra 9 minuti scarsi faremo il terzo giro di boa, il terzo giro di ora e entreremo nell'ultima ora di gara. Intanto continuano gli atleti, pettorale 1, Freccia Rossa, pettorale
58 Blue Form Runners, pettorale numero 3, donne in gamba, pettorale 42, Intanto, Peruc, tutti un bel gruppo. giusto per interrompere la lista della spesa, perché Alessandro ogni tanto sembra che tiri i numeri della lotteria. Importante dare i numeri. Dicevo che da Facebook ci riprendevano, che io l'ho letto dopo, che i Madoring sono le anatre, appunto, ce lo Bene, confermano, bene. quindi 3 indizi fanno Bene, una prova e quindi... Facciamo anche applausi agli amici di Diego. Passa intanto anche il vice sindaco Gianluca Posocco, che con cavalleria non investe un atleta, la accompagna, aspetta la curva e poi vola. Tanto Alessandro, mentre continuano Vai, a vice. correre, eccolo qua, poi faremo anche a lui l'intervista col fiatone. Col fiatone, se vuoi faccio anche mezzo. Mentre continuano a scorrere le mezza cosa di immagini della 4x4, facciamo un attimo di messaggio promozionale che ti riguarda, Alessandro, perché tu sei qui anche in veste di appunto conduttore di una nota rubrica che va in onda il mercoledì sera ogni tanto sulla Tenda TV. Ogni tanto dipende da te. Sì. Che si chiama Per Sport, è una rubrica che vuole valorizzare le realtà sportive del territorio. Abbiamo cominciato all'inizio del 2019 e tra un paio di settimane riprenderemo questo percorso, giusto? Riprenderemo parlando col calcio a 5, ci sposteremo fino a Vazzola, in particolare la squadra che si chiama Vicinalis, è una squadra che fa il campionato di Serie B e settore giovanile di calcio a 5 e sarà la prima puntata dopo la pausa estiva che ti ha portato in giro a fare vacanza. Sì. Allora, tra poco appunto mettiamo al lavoro... Nel frattempo ripassa Valentina Bernasconi che ha un passo oggettivamente più veloce degli altri. Sì. Tu riusciresti... Io sì, in moto, a tener testa. In moto senza dubbio. Cerchiamo, dicevo, di rimettere in moto i nostri cameraman in modo da magari andare così Poso con Forran è passato in fondo alla nostra 39. a Via Martiri, quello che riusciamo. Banca Prealpi, vediamo se cambia. Banca Prealpi cambia. Ecco, li abbiamo sgammati. Banca Prealpi cambia ogni giro, al massimo ogni 2. Abbiamo sgammato la strategia, però adesso aspettiamo pochi minuti e scopriremo se la strategia ha pagato in termini di classifica. Comunque complimenti anche per l'impegno, perché è più difficile da gestire frazioni di 4 minuti rispetto a frazioni di un'ora. Mancano 5 minuti e mezzo allo scoccare delle 19, che sarà il concludersi della terza ora di gara. Pettorale numero 8, i Mus so cosa sono. Ecco Ivan Cudin che torna, anche lui passa come un tergicristallo, avanti e indietro. Non è così per altri. Passano anche i cavalli, passano e non si fermano, me l'hanno già detto prima. Pettorale 44, Eno Piava SRL, pettorale 21, pettorale 20, sono sempre insieme queste due portacolori delle mamme di corsa ed è giusto, loro sono abituati a allenarsi assieme. Poi vedo anche Giusy della Porta, complimenti. Un applauso anche alla Porta, un applauso alla Mater Dei, un applauso al Centro Antiviolenza, che sono i destinatari della nostra fatica di oggi, anzi della vostra fatica di oggi. 39 te lo dico tra 3 minuti quando mi danno la classifica nuova. Nel frattempo ho intravisto Gianni Rasera, di nuovo, si è fermato? Consigliere, ma è qui in rappresentanza della squadra della Confcommercio. Non ho visto se si è fermato, ho visto che sì, si è fermato perché è ripartito il presidente. Bravo presidente, ti davamo per disperso, invece sei ripartito. Bravi, anche loro. Pettorale numero 12, destra, sinistra, Piava e pettorale 38, posò con Forran, pettorale 11, Idindiotte, le maglie della Mercurius arancioni inconfondibili invadono, non so, sarebbe curioso sapere se sono più quelli della Mercurius o più quelli della scuola di maratoni iscritti, chissà. Forse le mamme di corsa, magari qualcuno lo sa. Otello,
prima ci aiutava, adesso sarà È un al po' bar. che non vediamo Otello da questo Otello sarà al bar. Vabbè. Sarà il birra party. Eh sì, ha aperto le danze al birra Tanto party. tra 3 minuti e qualche secondo andremo a scavallare nell'ultima ora. Con l'attesa classifica. Ecco qua Barbara. Eccola qua. Ecco. Abbiamo anche una detta social oggi che sta facendo stories su Instagram invece di farci le riprese. Quindi cosa voglio? Vabbè. Ce l'abbiamo con proprietà e quindi con i nostri social media manager. Ecco Deborah Vediamo che ripassa, torna anche il vice sindaco, ecco, che sta transitando davanti alle nostre telecamere. Il passo, se è leggiadro, se è appesantito, è un po' appesantito, Ecco. ma Tra l'altro è così furbo che riesce a farci la linguaccia nel momento in cui non è inquadrato, quindi. pettorale numero 25, Fab Cube. Pettorale 79 chiede il cambio, non ce la fa più. Da Vittorio Sanfior. Cambio. Ecco che riparte con un altro passo. La classifica ne risentirà. Pettorale 50, i turbolenti, pettorale 51. Ovviamente Cimavilla Running Team con la loro maglia. Eccoli qua tutti in gruppo. Pettorale 73, Mater Dei 5. Questo 93 viaggia a un bel ritmo. Fab 4. Cos'è qua? Uno, no, in moto non vale. Chi è che ha deciso di partire ma in moto? non vale. Sta arrivando Valentina Bernasconi con un passo decisamente sopra la media. Anche la mia amica Etta Bernardin la intravedo. Vai Etta, ti fermi o prosegui? Ti fermi, basta? Beh, dopo, guarda che Aldo è già là che beve birra, Eccoci qua, pettorale 22, i bodyguard, pettorale 30, MI33, siamo alle 19.59, ma manca un'ora, C'era il nostro regista che pensava che avessimo finito, Sperava invece che manca avessimo un'ora, finito, manca un'ora. ha No, voglia. stava sognando il pasta party. Voglia invece di morire di sete. Mediterranea, ce ne sarà. se ce ne sarà ancora quando arriveremo. Allora, caro 107, Alessandro, mi 100 in duole distoglierti da quella tua telecamera che è la tua preferita, insomma. Però se la nostra cameraman si gira verso la zona mi viene da dire dell'ammassamento, ma siccome non sono gli alpini che stanno per sfilare, la zona del cambio, Francesca? Scusi. No, volevo fare quella cosa di far alzare le mani in alto, va se bene. ce la facciamo, se per caso ce la facessimo. Allora, entriamo un po' sulla gente. Vabbè, ma direi che mi sente, nel senso che non è che... Ecco. Allora ci posizioniamo in modo da fare una cosa fatta bene. Intanto ripassa anche Enrico Maset, presidente di Confartigianato. E intanto lo vedete nel monitor, Chiede il cambio. le 19 sono passate da ormai 30 secondi. Cambio anche nella squadra di Confartigianato. Ecco, quindi, allora, cari voi che state per cambiare o siete appena arrivati, da questa parte verso l'arco ci sono delle telecamere. Al mio via facciamo che alzate tutte le mani e facciamo un urlo che così arriverà anche a chi ci sta seguendo in TV, sui social, eccetera. Allora, proviamo. Non fatemi fare brutta figura, mi raccomando. 1, 2, 3... Abbastanza bene. Però potreste fare meglio. Allora, entriamo bene con la telecamera in modo da entrare esattamente. Ecco, pronti? Voglio sentirvi un po' più carichi, ok? Soprattutto quelli che devono ancora correre. Gli altri sono giustificati. Tutti con le mani in alto e un urlo proprio bello forte. 1, 2, 3. Ola, già meglio.
siccome io non mi accontento, adesso facciamo un ultimo grande urlo, che ci sentano anche quelli che stanno correndo in via PI qua sopra. 1, 2, 3. Oh là, bravi, bravi. Hanno urlato anche quelli che stavano passando. Molto bene, molto bene, molto bene. Alessandro, Bravi, esperimento riuscito, 1-0 per me. Bravi, bravi. Ecco. Bravi, bravi, bravi. Bravi loro, non te. Ovviamente bravi loro. E vediamo che ci sono anche dei piccoli amici che magari sono qui per accompagnare qualcuno oppure per vedere, magari stavano passando e sono qui per caso e sono comunque venuti qui a assistere, divertirsi. a questi pazzoidi che si alzano le mani e urlano e dicono: ma quando lo facciamo noi all'asilo la maestra si arrabbia. Si arrabbiano. Boh. Nel frattempo è arrivata la nuova classifica, ringraziamo sempre TDS. Facciamo una pausa sportiva. Yes. Per dire che si conferma in vantaggio la Vittoria Atletica 1, ma è stata raggiunta come numero di giri a 42 dal Vittoria Atletica 2, il che vuol dire che Vittoria Atletica 2 continua il suo ritmo da 7 giri alla mezz'ora, mentre la Vittoria Atletica 1, che nella mezz'ora precedente aveva fatto 8 giri, è scesa a 6 giri, quindi è recuperato e sta un po' cedendo. Vedremo poi se sarà una flessione temporanea o se è un po' in crisi. Ricordiamo che le due squadre sono composte da 3 soli staffettisti. Al terzo posto, ormai stabile, Cimavilla Running Team 1 con 41 giri, seguita da 6 come noi con 40 giri. La Kral Banca Prealpi San Biagio è al quinto posto con 39 giri. Vediamo nella classifica precedente, che non ricordo, erano sempre al quinto posto. Comunque si sono stabilizzati a questa onorevole posizione con la loro strategia del cambio frequente, i portacolori della Kral Banca Prealpi San Biagio. Sesto posto per quelli del trail, settimo i ragazzi del Muretto, ottavo Mediterranea, nono Proloco Rovina Lago, decimo posto quelli che sognano le Maldive a pari giri con la Porta Onlus di Sarmede. Ricordiamo che le due battistrada, Vittoria Atletica 1 e Vittoria Atletica 2, hanno percorso ciascuna 42 giri. Grazie mille. Continuano i passaggi. I bodyguard si fermano, si cambiano. Col pettorale 48 tira dritto Running Team Sanfior. Ecco Gabri Tonon, un passo un po' leggiadro, ma si ferma già. E il cambio? Pettorale numero 13, i velenosi. Questo pettorale non si vede, pettorale in mano non si riesce a vedere e quindi non si riesce a citare. Pettorale 83, Vittoria Atletica. Questi viaggiano, sono in testa della classifica. Pettorale 4, pettorale della Proloco Rovina Lago. Pettorale 50, sono i turbolenti. Cimavilla Running Team, non occorre guardare il pettorale che peraltro non c'è per la loro maglietta nera e verde fucsia, verde fluo. Pettorale 75, Mater Dei 7, sono 7-8 le squadre per la Mater Dei. Ecco qua un gruppetto, chiede il cambio il pettorale numero 38 Posocon Forran. Tanto la moto sta partendo, pettorale 29, pettorale 46 rispettivamente corsi i forti del giovedì e corsa più cena. Bel passo questo del pettorale 40 Multinational Semi Group. Pettorale 100 con partigianato, pettorale 9 i Cavai,
Pettorale in mano, non lo vedo. Pettorale 33, 34 hanno deciso che sono un po' stanchi. Autofficina Ghirardo 1 e 2, giustamente. Pettorale 12, destra e sinistra Piave, ancora un buon ritmo. Io mi sposto, se voi guardate altre cose in TV, io guardo quello che vedo. Tu fai la cronaca, giustamente. Ecco il presidentissimo, presidente Paludetti assieme al pettorale 5 i Madurin, pettorale 35 i Papatleti. Nel frattempo siamo alle 19.07, 52 minuti e 40 secondi al Triplice Fischio, se fosse una partita di calcio. Pettorale 11 Dindiot. Si può dire il risultato di Fiorentina-Juventus? No. Se vuoi. 0-0. Un triste 0-0. Pettorale 67 Naunistri 1. Pettorale 61 gran passo, scatto, la portano Lussarmede 2. Ottimo pettorale. Eccolo qua, Ercole Lamanna. L'abbiamo sentito prima con i sandali, lui che è un maratoneta scalzo, il pavé di Via Piai li avrebbe massacrato anche lui. E allora, vai Ercole, e complimenti. Pettorale 91, ecco il vice sindaco, è un buon ritmo, meglio questo giro che quello prima, vice. Pettorale 39, Kral Banca Prealpi, vediamo se cambia. (19:10). Siamo entrati appunto nell'ultima ora della 4x4. Voi dovete disquisire di qualcosa. Sì, volevo Andate qua in postazione? No, volevo solo informare. Radio Cronaca. Una legittima soddisfazione della Scuola di Maratona, che è la società vittoriese che organizza l'evento di oggi, e molti altri, che un suo atleta, Mauro Nacci, che sicuramente molti dei protagonisti presenti oggi conoscono, ha appena concluso una vera prodezza sportiva. Ha concluso il Tour des Jeans, il Tour dei Giganti attorno
al Monte Bianco pressappoco, con un percorso di 338 km tra Francia, Svizzera e Italia. L'ha concluso in 6 giorni, 4 ore, 44 minuti e 47 secondi. Il tempo non è importante, anche se è grandissimo, l'importante è portare a casa la pelle da una cosa del genere. Quindi inviterei a fare un applauso a Mauro Nacci per questo grande risultato. Ripeto, ha concluso la gara 338 km, 24.000 metri di dislivello. Ripeto, 24.000 metri di dislivello. Riprendiamo a seguire gli atleti che arrivano con la maglia nera il Cimavilla Running Team 54 31.000 metri, mi hanno già corretto, ecco. D'accordo. Intanto, per chi si fosse messo all'ascolto e alla visione sia sui nostri canali social sia sulla Tenda TV in questo momento, vi stiamo trasmettendo in diretta da Serravalle, le immagini vi arrivano da Piazza Minucci e da Piazza Flaminio in questo schermo bipartito quando sono le 19:12 e vi stiamo trasmettendo le immagini della 4 atleti per 4 ore, la staffetta di solidarietà organizzata dalla scuola di maratona di Vittorio Veneto. Allora la stanchezza su qualcuno inizia a farsi sentire. No, è strategia. È strategia, per ok. distrarre l'avversario. Ok. E quindi niente, ancora 47 minuti e poi daremo lo stop. Quindi Certamente. staremo a vedere come andrà. L'abbiamo ricordato più e più volte, questa manifestazione di solidarietà vede come beneficiari Ecco gli amici di Diego. Eccoli qua, 3 realtà di Vittorio Veneto, la Porta Onlus, Casa Mater Dei e il Centro Antiviolenza di Vittorio Veneto. Abbiamo già parlato nel corso di queste 4 ore di diretta di queste realtà e lo continueremo a fare anche nei prossimi minuti. Dopo ci sarà anche un momento ufficiale in cui il vice sindaco rivestirà i panni del vice sindaco, quindi non l'abbiamo fatto correre con la fascia. No, Vabbè. E quindi ci sarà questo momento ufficiale. Ricordo poi che tra un mesetto, come ogni anno, la scuola di maratona organizzerà proprio la consegna ufficiale dell'assegno con la somma raccolta, fatti tutti i conti per questa edizione della 4x4 e quindi in maniera molto trasparente appunto ci sarà modo di sapere quanti soldi sono andati alle varie realtà e poi a sapere anche per cosa verranno impiegati. Ricordo che in altri anni sono stati acquistati una lavatrice, degli elettrodomestici, delle cose e quindi in maniera appunto del tutto trasparente questo viene fatto dalla scuola di maratona. Vuoi continuare con la lista dei pettorali? Continuano i passaggi, vedo Roberto Turchetto che passa col pettorale 80 Maestrac, vedo un pettorale 53 Cimavilla Running Team. Ecco 2 maglie della scuola di maratona che si sono mimetizzati in tante squadre. Pettorale 81, primi dal fondo. Vedo la maglia della Proloco di Revine, vedo il pettorale 24, i bodyguards delle mamme, anche loro sono tantissimi. Col pettorale 67, i Naonistri 1. E col pettorale 40 ancora un ottimo ritmo per la Multinational Simic Group. Dopo andiamo a vedere la classifica, questi vanno forte. Col pettorale 70. Un portacolori della Mater Dei 2, un giovane portacolori. Col pettorale 14, 4+1, pettorale 13, grazie di aversilo fatto vedere, i velenosi, sempre scuola di maratona. Il pettorale 49, spinge ancora sul turbo i corrimano. Pettorale 41, 6 come noi, anche loro messi bene in classifica, forza che il podio è alla portata. Ma mancano solo 43 minuti e 35 secondi in questo momento. Col pettorale 32 abbiamo visto i senatori 2.
col pettorale 46. Vediamo corsa più cena, la squadra che piace di più al nostro regista. Pettorale, la maglia arancione dei Mercurius, pettorale, la maglia nera dei Cimavilla Running Team, poi la maglia verde delle mamme di corsa che viaggiano appaiate, brave queste mamme. E dietro vedete i bodyguard, questa è un'immagine da fotografare, Deborah Denardi che osserva da dietro le sue allieve. È un bel gruppo qua, questa sarebbe da foto, siete tutti in gruppo, Avanti. Una, due, tre, quattro, cinque, sei, sette insieme siete adesso, Deborah. Eccolo col pettorale numero 1, la Freccia Rossa. Atleta della scuola di maratona con la maglia numero 97, la presidente di Trevisando Patrizia Darè che abbiamo sentito prima col pettorale 42, Perucca SRL. Eccoli qua i capi della classifica con la vittoria atletica 35, i papatleti, chissà se vittoria atletica sono ancora in testa alla classifica. Hanno fatto il cambio, sono anche loro alla ricerca dei cambi. Ecco Silvestro, il grande alpino corridore 95, col 95 la 50 special, poi un bel gruppetto di atleti in cui spiccano le maglie arancioni della Mercurius e l'Autofficina Ghirardo col 33. Nuovo ritmo. A posto. A posto? Sì, manca ancora 3 quarti d'ora. Sono finiti i premi della lotteria. Grazie a tutti. No. Bene, allora sono le 19:18. Porca miseria, volevo aspettare le 19:19, mi sono fregato. Tra poco saranno le 19:19 e quindi... Ecco Barbara Denardi che ripassa. Sì. Con l'ariete. Abbiamo vista passare e continua, se non sbaglio, appunto per chi si fosse messo in... Ecco il vice. Il vice che passa. Sì, ma non è inquadrato, te l'ho insegnato. Sì. Ma adesso lo niente, inquadrano. Ecco, l'ho visto. Hai visto di che quello l'hanno di inquadrato. schiena lì in fondo. Ecco, volevo spiegare a coloro i quali si fossero... Questi fan televisione da 10 anni e dopo... A coloro i quali si fossero... da qualche mese. Si fossero messi in ascolto solo in questo momento, praticamente i partecipanti alla 4x4 stanno facendo un giro ad anello per le vie di Serravalle. Si parte appunto qui da via Martiri, si va verso nord, si passa per piazza Flaminio, si passa lungo il Meschio, si arriva in piazza Foro Boario. Da piazza Foro Boario si torna verso la Torre dell'Orologio, poi via Piai, un po' di salita, un po' di discesa, si arriva in via Roma per poi far ritorno qui in via Martiri. E proprio in questa inquadratura che vedete, dove c'è lo sponsor sulla sinistra, alla fine c'è una sorta di boa a cui gli atleti girano attorno e continuano. Chi invece decide di dare il cambio entra qui nella corsia di destra dietro al display luminoso e si cambia con il compagno di squadra. Vi stiamo raccontando appunto questa bella giornata di solidarietà che per la prima volta fa il suo debutto qui a Serravalle e l'abbiamo detto e lo ripetiamo, i palazzi serravallesi ci stanno accompagnando in questa giornata, così come è giusto ricordare, l'abbiamo fatto più volte, sia gli organizzatori, Scuola di Maratona di Vittorio Veneto, che hanno deciso anche quest'anno di organizzare la staffetta di beneficenza, ma ci sono da ringraziare anche gli sponsor di questa edizione, quindi Tecnosistemi Group, Dersut Caffè, Banca Prealpi San Biagio, Eliografia Lezier, Raviolo d'Oro, Diber Distribuzione Bevande, Mio Run, Elettra. E poi c'è stata anche la collaborazione di Confartigianato Vittorio Veneto e Ascom.
Vittorio Veneto, mentre il media partner chi era, caro Alessandro? Senti il microfono. Penso la Tenda TV. La Tenda TV, esattamente. Un grazie va al nostro regista che stoicamente, dopo aver tirato cavi per tutta la mattina e per tutta Serravalle, vi sta regalando queste belle immagini che vi giungono in diretta appunto sia da Piazza Minucci, sia in questo, ecco, prima avete visto Piazza Flaminio, adesso vedete Piazza Minucci, quando sono le 19:22. Manca dunque... E tutto va bene, nessuno si è fatto male, esatto. spero. Almeno. E il pasta party come sta iniziando? Il pasta party? Ho messo sull'acqua, penso. Chi lo sa? Intanto, no? Sì, immagino, anche perché ce ne vuole tanta di sì. pasta. Ecco, noi confidiamo che... La birra va a fiumi, mi birra dicono. va. Confidiamo che quando avremo finito la diretta... ci sia ancora un po' di birra. Ci sia ancora un po' di pasta. Anche almeno birra. Sì, ecco, vabbè, non facciamo notare queste differenze... le nostre inquadrature, ma non importa. Continuano i passaggi, tornami a dare la lista, se no come faccio a dire? Sì, no, è bellissima quella cosa dei passaggi, ma dopo un po' diventa... vabbè, ma riconoscono. Ecco le maglie della scuola di maratona. No, stavo pensando, potresti andare a recuperare qualche, o sono tutti del pasta party, qualche, non so, un hotello, qualcuno, per darci un po' le impressioni, perché ormai è già tempo, pur mancando ancora 37 minuti alla fine di questo nostro appuntamento sportivo, è già tempo di tracciare un po' di bilanci e di iniziare a pensare, no, magari da domani, alla edizione 2020 che faremo, appalteremo in diretta, per la diretta appalteremo un service esterno, così i cavi li tirano loro quella volta lì. Intanto continuiamo a vedere i nostri amici, ecco, noi abbiamo sempre un occhio di riguardo, un'inquadratura particolare per chi ci ha portato la torta prima, segno che ci facciamo corrompere con poco. Shadows leave my head. When the world is on your shoulders and you feel like falling over, just come a little closer. I'll be there for you, I'll be there for you. Cause when we are together, I know you feel the tension. Just let me in your head so I can be there for you, there for you. The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me? We do it on repeat. Stay awake till the night is through, with you by my side, with you by my side. Though we've only met, let me dive into your ocean with my heart open. When the world is on your shoulders and you feel like falling over, just come a little closer. I'll be there for you, I'll be there for you. Cause when we are together, I know you feel the tension. Just let me in your head so I can be there for you, there for you. The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me? We
do it on repeat. Do it on repeat. Mentre, come si vede, continuano i passaggi, ci ha raggiunti in postazione Alessandro Nardo, direi uno se non il o l'ideatore di questa manifestazione qualche anno fa. A lui chiediamo, ovviamente per conto di Scuola di Maratona, a lui chiediamo un commento così generale di questa edizione ormai che volge al termine. Sì, noi siamo soddisfatti, è stata, se vogliamo, una scommessa quest'anno aver deciso di percorrere le strade di Serravalle anziché quelle del centro città, però insomma, abbiamo visto dei volti insomma, di felicità, tutti contenti di questa novità. Anche sabato pomeriggio insomma, questa corsa insomma, ha voluto incalarsi più nella realtà della città, cioè far partecipare anche del pubblico, quindi c'è stata partecipazione. Poi Serravalle è un po' più intima rispetto al centro, no? Magari il centro è un po' più dispersivo e così insomma l'effetto è stato positivo. Questa sicuramente è una scommessa vinta e diciamo che è vinta anche dal punto di vista della partecipazione delle squadre, che comunque sabato pomeriggio magari può essere anche un po' più complicato, però non hanno voluto far mancare la loro presenza, il loro apporto in termini di solidarietà. L'abbiamo detto tutto il pomeriggio, ma è giusto ricordarlo. Sì, certo, il sabato è un di più se vogliamo, perché già la domenica è molto impegnativa per i podisti, hanno sicuramente delle corse e il sabato insomma si colloca in quell'area là in cui uno insomma può anche decidere di fare qualcosa anche quel giorno, e se è per la solidarietà ben venga. Più o meno abbiamo i numeri dell'anno scorso, nonostante sia di sabato e non di domenica, abbiamo circa 106 squadre e circa 570 partecipanti, perché ci sono squadre da 4, da 5 e da 6. Quindi un risultato sicuramente positivo, la formula di Serravalle mi sembra azzeccatissima e direi anche il sabato, quindi promossi sotto tutta la linea. Sì, grazie a tutta la società, alla mia società Scuola di Maratona che ci ha creduto in questo, grazie a tutti i volontari dislocati lungo il tragitto e lungo il percorso e che hanno lavorato nei giorni scorsi e nelle settimane scorse per preparare questo evento al meglio. Grazie alle associazioni che credono in noi, alle associazioni amiche, diciamo così, delle altre associazioni podistiche e anche di altri sport, e anche associazioni culturali o associazioni di altro tipo che comunque quando c'è da fare della solidarietà sono presenti. Bene, grazie Alessandro, complimenti per questo ennesimo successo, adesso goditi l'ultima mezz'oretta di gara. Grazie Alessandro. Nel frattempo penso che sia arrivata la classifica, questa è l'ultima classifica provvisoria, nel senso a te piace dare i numeri? Beh, sì, mi hai colto in contropiede con questa freddura. Diciamo che questa è l'ultima classifica provvisoria perché la prossima sarà la classifica finale. Abbiamo detto in tutte le lingue che non è una gara agonistica perché qui si corre per la solidarietà, però l'aspetto sportivo non può mancare. E allora posso dire che dopo
3 ore e mezza dopo 7 ottavi di gara. Vittoria Atletica 1 e Vittoria Atletica 2 sono in parità con 49 giri a testa, quindi 49 km percorsi. Adesso si gioca tutto nell'ultima mezz'ora. Al terzo posto si conferma il Cimavilla Running Team 1 con 47 giri, quindi ci sono 2 giri di distacco, ma il CRT1, che prima era al terzo posto da solo da diverse mezz'ore, adesso è stato raggiunto al terzo posto dal 6 come noi, dalla formazione 6 come noi, entrambe a 47 giri, anche se c'è un po' di distanza, diciamo, di tempi, per cui i giri percorsi sono gli stessi, ma al terzo posto a 3 minuti di vantaggio CRT1, però c'è ancora mezz'ora da correre. Al quinto posto, ormai stabile, è la Kral Banca Prealpi San Biagio, che però è tallonata al sesto posto da quelli che è il Trail a 45 giri. A 44 giri ci sono 3 squadre: Mediterranea, Proloco Rovine Lago e quelli che sognano le Maldive. A 43, decimo e undicesimo, i ragazzi del Muretto e i Corrimano. Quindi siamo entrati nell'ultima mezz'ora di gara. Vittoria Atletica 1 e Vittoria Atletica 2 sono in testa alla classifica con 49 giri, media perfetta 7 giri ogni mezz'ora. Intanto, Alessandro, come possiamo vedere, si sono accesi anche i lampioni qui in quel di Via Martiri e anche in Piazza Flaminio. Questo ci regala innanzitutto un'immagine molto suggestiva del centro storico di Serravalle, altresì mette un po' in crisi le nostre telecamere, perché in alcuni casi diciamo che l'illuminazione non è proprio fantastica, quindi cercheremo di raccontarvi quest'ultima mezz'ora di gara, che non è una gara, lo ricordiamo appunto, come meglio potremo. Intanto vedo che stanno per raggiungerci, facciamo il saluto. Esattamente. No, poi come vuoi, per me è lo stesso. Tanto, allora facciamo così, ancora un po' di musica. Tra pochissimo riuniremo qui i rappresentanti sia di Casa Mater Dei sia dell'associazione La Porta Onlus. Allora fammi chiamare il vice sindaco, se non è ancora sul percorso, se ci raggiunge in postazione. Se è ancora sul percorso? No, se è ancora sul percorso no. No, appena arriva qua subito intervista di 20 minuti. Vabbè. E vediamo. A tra poco. Stiamo entrando nell'ultima mezz'ora di gara, anzi siamo entrati nell'ultima mezz'ora di gara, è già tempo di bilanci, perché poi appunto non ci saranno premiazioni, ci sarà il grande pasta party, ma la nostra cronaca ovviamente finirà. Allora è giusto fare un primo bilancio, diciamo, morale di questa manifestazione. Sor Carmelita è stata qui gentilmente tutto il giorno, ha anche fatto un giro del percorso. Allora, Sor Carmelita, mi pare che la risposta l'abbiamo già detto prima, ma ricordiamolo e ringraziamo tutta questa gente che è rimasta fino adesso, fin qua. Grazie.
Allora, a nome di tutta la Casa Mater Dei, il personale, le ospiti, le mamme, i bambini, il direttivo, ecco, desidero dire un grande grazie, prima di tutto al presidente della scuola di Maratona, a tutti i collaboratori e a tutti coloro che hanno preparato e hanno permesso questo momento così bello di vita, ecco, vorrei dire proprio di vita, di solidarietà. Ecco, un grazie infinite e un grazie anche a tutti coloro che hanno partecipato, a coloro che hanno battuto le mani, a coloro che hanno corso, a coloro che hanno reso questo momento di festa veramente solidale. Grazie. Grazie a lei, ovviamente abbiamo ricordato tutto il pomeriggio che questa manifestazione ha lo scopo di farvi divertire, ma soprattutto di dare una mano a queste realtà che aiutano le persone che stanno meno bene. E una era la Casa Mater Dei, abbiamo appena sentito Sor Carmelita, un'altra è l'Associazione La Porta. Giusida Re, anche a te un grazie di essere stati qui, un grazie di aver corso e il microfono per un saluto a chi ci ha visti. Grazie. In realtà sono io che ringrazio tutti voi e ringrazio nuovamente la scuola di Maratona per l'impegno messo, ringrazio tutti coloro che hanno corso e comunque tutte le persone che hanno assistito. C'è stata tanta gente che pur non avendo partecipato ho visto essere presente. E nella speranza che queste manifestazioni si possano nuovamente organizzare, l'invito da parte nostra è comunque